Se anche l'assessore appunto della mobilità del Comune di Venezia pone, diciamo così, qualche giusta attenzione, è giusto approfondirla, ecco, ne va nell'interesse di tutti, soprattutto la sicurezza. Non va mai abbassata il tema della sicurezza. Il dibattito aperto a Mestre dopo l'incidente di un autobus in via Cappuccina, lieve ma su cui pesano i precedenti dei mezzi della linea, coinvolge anche i consiglieri regionali del Veneziano. Marco Dolfin, un passato in ACTV, è particolarmente sensibile all'argomento. Ognuno ha le sue competenze e ci sarà chi una commissione piuttosto che, però qualche approfondimento a mio modesto parere mi sento da cittadino, da amministratore e anche possibile cliente nei mezzi di trasporto, appunto essere più rassicurato, diciamo, nell'essere trasportato su determinati mezzi. Che della questione si dibatta anche a Palazzo Ferrofini non deve stupire. Dopo che domenica notte a Mestre un'auto aveva sfondato il guardrail rimanendo in bilico sul cavalcavia a poca distanza dal tratto di strada da cui era precipitato il bus ad ottobre, la consigliera d'opposizione di Cabaldin ha chiesto un intervento alla Regione. Ricordiamo che la Regione del Veneto ha come competenza la sicurezza stradale, quindi è compito della Giunta individuare i punti critici della viabilità e quindi ho chiesto alla Giunta non solo di intervenire con dei fondi specifici ma anche di convocare quella consulta per la sicurezza stradale che era stata istituita con legge regionale ma mai convocata finora. La legge regionale che ha istituito una consulta per la sicurezza stradale risale a 12 anni fa. E la consulta potrebbe essere un organismo strategico nel mettere in luce i punti critici della viabilità e attivarsi perché si scongiurino o perlomeno si riducano al massimo le situazioni di pericolo sulle strade. Una consulta che aveva tra gli altri compiti quello di monitorare i punti neri, così detti in gergo tecnico, quelli appunto in cui si verificano più incidenti, e non è mai stata convocata, quindi a questo punto ci chiediamo cosa serva istituire una commissione, una consulta che poi non viene resa operativa.